Tabaram bam bam, tabaram bam bam, tabaram bam tabaram, tiriram bam bam bam. Bentornati a tutti ad un nuovo video. Oggi cercheremo di rimpinguare il nostro glossario musicale con una parola forse per alcuni nuova. Il termine è agogica e è un termine fondamentale per la musica, in quanto con l'agogica si indica l'andamento di un brano. Con andamento musicale si intende la velocità che un brano ha nel tempo, quindi in poche parole quanto velocemente dobbiamo suonare le note scritte sullo spartito. Ci sono due categorie di agogica, quella comprendente le indicazioni agogiche di movimento e quelle invece comprendenti le indicazioni agogiche di transizione. Quelle di movimento, solitamente costituite da avverbi o aggettivi, forniscono le indicazioni sul carattere di base del brano. Alcuni esempi possono essere grave, allegro, adagio, prestissimo, eccetera. Se invece c'è l'esigenza di specificare al meglio la dicitura, è possibile formulare espressioni particolari tramite l'aggiunta di altre parole, come per esempio potrebbe essere allegro maestoso, andante con moto, presto con fuoco, eccetera. Spesso queste indicazioni sono accompagnate da un'ulteriore specificazione, ovvero dalle indicazioni cosiddette metronomiche, le quali indicano con precisione la quantità di pulsazioni al minuto. Metronomica perché ovviamente il metronomo non è altro che uno strumento usato in musica e non solo per misurare il tempo e quindi esplicitarne la scansione ritmica solitamente all'interno del minuto e quindi appunto, come si diceva, in battiti per minuto. Invece le indicazioni agogiche di transizione sono costituite da verbi spesso abbreviati e indicano tutte le transizioni temporali temporanee, ovvero tutti i cambiamenti riguardanti la velocità del brano che sono appunto momentanei e non influiscono sull'indicazione di base di andamento e quindi possono accelerare o decelerare l'andamento temporaneamente del brano o far oscillare il tempo in modo poco definito, come per esempio succede con il rubato. Nella musica occidentale buona parte dei termini musicali, non solo quelli relativi all'agogica, sono indicati in lingua italiana, proprio in conformità con le origini italiane di molte convenzioni musicali europee, come la formazione dell'opera lirica o la creazione di alcune delle forme musicali più importanti, come la sonata, la sinfonia, il concerto, eccetera. Dovete sapere che a certe indicazioni agogiche per convenzione viene abbinata una velocità metronomica, quindi l'indicazione numerica metronomica appunto che viene data a le indicazioni agogiche standard, quindi quelle più usate, solitamente è più o meno sempre la stessa, ma nel tempo, come potete immaginarvi, la concezione della velocità, come tutto in realtà, è veramente molto cambiata. Ogni epoca ha una concezione della velocità diversa. Infatti la velocità di un adagio, di una composizione barocca, è molto diversa da quella di un adagio romantico, per esempio, e quindi può capitare, se ci fate caso ascoltando versioni diverse dello stesso brano, che la velocità sia significativamente diversa proprio per questo motivo. Dunque non esiste una sorta di tabella, schema in cui tutte le indicazioni agogiche sono abbinate universalmente a una indicazione metronomica e dunque ogni compositore, ogni esecutore, interprete appunto interpreta un po' a modo suo, in base ai propri studi, in base alla propria cultura personale e in base al tipo di approccio che vuole avere a quel brano. Se l'approccio è piuttosto filologico, solitamente tramite documentazioni dell'epoca
in cui è stato scritto il brano, si potrà risalire alla velocità, ovviamente sempre ipotetica, a cui veniva suonato questo brano, altrimenti appunto ci può essere un tipo di interpretazione totalmente libero che si ispira esclusivamente alla propria personale interpretazione. Bene, direi che con questo possiamo concludere questa brevissima disamina sul termine agogica. Spero di essere stato utile e ci vediamo ovviamente a un prossimo video.